Fratello, Odino ti osserva, specialmente ora che hai iniziato a sterminare la sua stella. La foresta di Freya è un punto cieco per lui. È la destinazione perfetta e solo lei può curarlo. Cosa gli sta succedendo? L'ho già visto nei mortali. Un conflitto della mente che si manifesta come malattia corporea. Mai visto in un dio, ma un dio che crede di essere mortale. Non oso pensarci. Ci siamo quasi. I serpenti. Ci serve il tuo aiuto! Donna, mi senti? È urgente! Sono sempre una dea, vattene via! Il ragazzo sta male! Freya! È malato. Entrate. Questa non è una normale malattia. La vera natura del ragazzo, la tua natura, si agita dentro di lui. Così è colpa mia. Mi aiuterai? Certo. C'è un raro ingrediente che si trova solo a Elaim, il guardiano del Ponte dei Dannati. Mi serve il suo cuore. Il Regno dei Morti, lo conosci? No, non questo. È una terra dal cielo implacabile. Nessun fuoco può ardervi, nessuna magia in tutti i 9 regni può sprigionarvi una fiamma, e contro i morti la tua ascia di ghiaccio sarà inutile. Dovrei trovare un'altra arma. Dovrò tornare a casa. Ho un passato che avevo giurato di seppellire per sempre. Chi eri prima non ha importanza. Il ragazzo non è il tuo passato, è tuo figlio e ha bisogno di suo padre. Questa runa apre il ponte verso Elaim. Quando ci sarai non dovrai in nessuna circostanza attraversare il Ponte dei Dannati. Da lì non si torna, hai capito? Ragazzo! Emily, devi far presto. Un sentiero nel giardino porta la mia barca, prendila. Torna a casa, ritrova il tuo passato, fa ciò che devi, ma portami il cuore del guardiano del ponte e tuo figlio potrà sopravvivere. Ora. Freya, l'ultima volta io sono stato... No. Fai bene a dubitare della parola di un dio. Non devi giustificarti. Non con me, non per questo. Con me sarà sicuro. È la promessa di una madre.
proprio a Helheim. Tutto bene? Farò ciò che devo. Lasciami in pace. Come vuoi. Esci dalla mia mente.
Non c'è luogo dove puoi nasconderti, Spartano. Potrai mettere tutta la distanza che vorrai tra te e la verità, ma non cambierà nulla. Fingi pure di essere quello che non sei. Maestro, marito, padre. Ma c'è una verità ineluttabile a cui non potrai mai sfuggire. Tu non puoi cambiare. Tu sarai per sempre un mostro. Lo so. Ma non sono il tuo mostro, non più. A sinistra, fratello! A destra, fratello! Sinistra! E le lame torneranno qui a Helheim. Laggiù vedo una porta per il regno tra i regni, per giunta nel tuo giardino. Prendi la scorciatoia per il tempio del viaggio tra i regni, poi vai a Helheim. Sono certo che prima non ti stavi riferendo a me. C'è qualche altra cosa che vorresti confidarmi, fratello? Ti assicuro che sono insuperabile nel mantenere segreti. Beh, sai dove trovarmi. E per la cronaca avevo già capito che eravate greci. Atena era palese. Cosa? Ehi! Tu puzzi di magia straniera! Dolce nanna degli inferi. Che cosa sono quelle? Non ne ho mai viste di simili. Saranno un'eredità di famiglia. No. E non lo saranno mai. Amico, mio fratello e io abbiamo creato il Mjolnir per il grande idiota. So riconoscere la qualità. E queste sono speciali. Ehi, dov'è il piccoletto? Si è ammalato. No. Che è accaduto? Gli Aesir? No. La colpa è mia. Ed è mia responsabilità rimediare. Già. Dobbiamo tutti assumerci le nostre responsabilità, eh? Che posso fare per aiutarlo? Io so fare tante cose. Vuoi che io venga con te? No. Il tuo lavoro qui è sufficiente. D'accordo. Allora dove te ne vai così di fretta? Nel regno dei morti. Helheim? Cavolo, allora è una cosa seria. Ti terrò d'occhio. Freya ti ha dato la runa del viaggio per Helheim. Deve essere sbloccata sul tavolo.
alle spalle! Non ti preoccupare, i ragazzi sono tosti. Concedimi un momento per dirti che ciò che stai per fare è da pazzi. Neanche io posso sopravvivere a questo freddo. Spero che quelle lame funzionino. È il ponte di cui parlava Freya? No, siamo sul ponte del viaggio tra i regni, ma noi cerchiamo il ponte dei dannati. I morti lo usano per raggiungere la città di Helheim. Dobbiamo trovare il guardiano che concede l'accesso. Seguendo questo ponte arriveremo direttamente da lui. Speravo di non rivedere mai più questo luogo. Usa il fuoco delle tue lame per bruciare quel rovo di El che blocca la via. Che valeva la pena tornare a prendere le lame. Attento dietro! Qualcosa non torna. Solo chi è morto di recente dovrebbe trovarsi qui. Sono troppi. I cancelli devono essere chiusi e se lo sono, allora è vero, Elle è piena. Senza le Valchirie a gestire il tutto, Elle verrà sopraffatta. I predoni che uccidemmo vicino alla mia casa sono venuti qui. Come hanno fatto in così poco tempo? Il tempo scorre diversamente nei regni, specie in quelli legati al mondo degli spiriti. La luce di Alfheim? Al contrario, il tempo di Alfheim scorre più lentamente rispetto al Lago delle Anime, così come a El rispetto a Midgard. È complicato, lo so. Non importa, purché torniamo presto da mio figlio. Ah, vedo che impari in fretta. Valhalla fa parte di Asgard. Solo chi muore dignitosamente in battaglia può andarci. Coloro che muoiono con disonore finiscono a Hel. I criminali? Sì,
E chi muore per malattia, incidente, vecchiaia. Chi muore di vecchiaia è indegno. Non è mai troppo tardi per andare a combattere. Aiuterà i morti a lasciare Midgard? Non penso, ma non peggioreremo la situazione. I vivi avranno un ostacolo in meno da superare per raggiungere la parte interna di Helheim. Ma chi è così pazzo da volerci andare? Il ponte dei dannati e il guardiano che si assicura che i morti siano davvero morti. Cos'è quell'oggetto? Quel totem contiene una potente fonte di energia magica, il potere di Helheim. In realtà ciò che ci serve è il suo cuore. Prendilo e andiamocene. Come? Fa un po' di casino. Ne sei capace, no?
ancora il cuore, fratello. Dovrai sporcarti le mani. Ho il cuore. Mi serve qualcos'altro? Nient'altro. Ma è meglio non attardarsi, eh? Zeus, Zeus. mio padre. Tuo padre era Zeus. Questo spiega tutto. Cos'è quel posto? Non ci andare mai. Hai capito? Come fa a essere qui? È impossibile. È solo un'illusione. Si sa che El tortura i suoi abitanti con il loro passato. Concentriamoci, dobbiamo tornare da tuo figlio. Psst, Eh? sai che non dovrei essere qui. Fa freddo. Fai presto, dammi le tue lame. Perché? Ho detto che ti avrei aiutato ed eccomi qui. Avanti! Ho tutti i miei attrezzi a Midgard. Torno subito. Tu non credi che te le abbia soffiate, vero? Eccole. Ora sono pronte per i venti di Hel. Mira a questo magico punto luminoso con le lame e lanciale. Ora mira alla trappola testa. Ora puoi assorbire e rilasciare i venti di Hel ogni volta che... A volte mi chiedo se il suo cervello abbia subito qualche trauma. Siamo stati via troppo. Non riesco a togliermi le tue parole dalla testa. Zeus era tuo padre? Non ora. Pensiamo ad andarcene da Hel. Su questo non ho da ridire. Mi limiterò a riflettere su questa perla in silenzio.